Mille piedi! Che cazzo è il freno qua? Che cazzo è? Sai perché? Perché tu con la tua quando chiudiamo dietro poi lei gira sotto Questa non gira, non te la chiude Devi andare tu col... Bravo! Giù piano, giù, giù! Buttala, lasciala andare! Miungco! Non tiapasson Non tiapasson Miungco risponde Miungco risponde Il tracassone Questa sforza Di postura Poi Che c'è Ho Stai fai una fatica della madonna te l'ho detto che fai una fatica bestia quello è sbagliatissimo il fatto che fai una fatica la fatica è stata fatica la fatica è stata fatica la fatica è stata fatica stavolta ce l'hai fatta un po' di tagli un po' di tagli ora hai conosciuto la strada ora hai visto? ho avessato le manovre ho messo il po' di pressione qua ce l'abbiamo oppalo vai pieno hai pensato di girare ancora prima di fare il coso? un po' di paolo ratz lascia hai rock ciao Grazie